la fai la cacca, mamma. Gli ho dato il numero sbagliato. Lui sì, ma sei pazzo. Non si sarebbe trovato in una situazione, avrebbe venduto tutto a tempo, avrebbe capito prima. Non avrei mai voluto coinvolgerti nei casini tra me e tua madre. Gliel'ho detto mille volte a Francesca di evitare di urlare, di fare scenate, piatti rotti, bicchieri gettati in faccia. Ma niente, non mi ha mai dato retta. Una gran bella testa dura tua madre. Mi dispiace solo che sia andato a finire così. Tanto. Buongiorno Antonio. Oh, buongiorno, dopo di lei. Grazie. Ce ne fossero di persone come lei da queste parti. Romolo è un bravo uomo. Un po' disordinato, ma un bravo uomo. Ciao Cecilia. Ciao Chiara. Buongiorno Antò. Che c'hai? No, non ce l'ho. E anzi, leva questo casino che hai fatto. E sei la vergogna di questo posto. Si lamentano tutti. C'è tua figlia, eh? Che palle che sei quando c'è tua figlia, eh? Saresti stato un bravissimo padre. Lo sai come sono andate le cose? Dopo la chiusura della mia azienda mi sono rivelato per quello che ero, un povero scemo. Prima un semplice ubriacone, poi anche un poco di buono. Quanti danni ha fatto papà tuo per cercare di sopravvivere? Tua madre invece, sempre ligia, precisa, con i suoi abiti firmati, la sua palestra, la sua dieta bio, il suo essere sempre in forma, la piega sempre fresca di giornata. Chi credi ti potessero affidare? Era una battaglia persa in partenza, è inutile anche combattere. Ci avresti potuto provare, ci saresti riuscito. Sì, sì lo so, hai ragione. Non sai quanto io abbia sofferto per questa situazione, ma poi mi sono reso conto che era la cosa giusta, sì, per te. Non ho mai avuto molta stima di me stesso. E mi sarei sentito un egoista anche solo nel cercare di portarti via. Tua madre, del resto, era ricca di famiglia. Sempre ha avuto tutto tua madre. Già. Ma ti sei sbagliato, papà. Mia madre aveva tutto, è vero. Ma non aveva i sentimenti. Adesso avremmo ricominciato. Avremmo avuto una bella vita. Certo non saremmo vissuti nel lusso, ma nell'amore e nell'affetto. Quello non ci sarebbe mai mancato. Insieme. Adesso invece tu, qui, solo, e in mezzo a una strada. Alto là, piccola. Non sottovalutare la strada. Ha i suoi lati positivi. La libertà. Spesso un tozzo di pane e soprattutto non paghi le tasse. Papà. Sì. Sì, sì, lo so, hai ragione, avrei dovuto combattere. Soprattutto quando mi sono accorto che. E neanche allora sono stato capace di fare niente. Sono un buono a nulla, te l'ho detto. Mia madre. Già. La sua bella vita. Con lei non si poteva transigere. Dovevi essere sempre perfetta, magra, ben vestita, alla moda, ben truccata. O non esistevi. Dai,
Andiamoci a fare quattro passi. Sgranchiamo un po' le gambe. Buongiorno Antonio. Oh, buongiorno Roberto. Come va oggi? Al solito. No, no. Ma che fa? Lascia perdere. Ti ho già preparato tutto. Ecco, questo è per te. Grazie Roberto. A buon rendere. Non ti preoccupare. Buona giornata. Hai visto? Te l'ho detto. C'è tanta brava gente in giro. Grazie. Grazie. Arrivederci. Buona serata. Simone, prepara subito un bel mazzo di rose blu. E presto, eh? Molto presto. Ciao, Cecilia. Ciao, Simone, che tempismo. E tuo padre non c'è stamane? Mi dispiace. Ciao, Remo. Che vuoi farci? È la vita. È un ciclo e mio padre aveva concluso il suo. Già, lui lo aveva concluso. Senti, fa una cosa, di questo bel mazzo, fammene due. Non sei mai sforzata di capirmi. I miei gusti. I miei sogni. Ma ormai l'ho perdonata. Francesca è così. Francesca è Francesca. No, no, lascia, lascia. Grazie, Simone. E ancora condoglianze per tuo padre. Perché? Perché non ti sei mai sforzata di capirla? Cecilia era facile da comprendere, aveva bisogno solo di un po' d'amore.
Adesso staremo insieme per sempre. Nessuna legge terrena ci potrà separare. Non ci sarà nessuna guerra da combattere, nessuna battaglia da vincere. Separati dalla vita, uniti da un solo destino. A presto, papà. Mila, ti sbrighi che sta piovendo. Su. Ma che fai? Spingi? Dai, vieni più qua, mi bagno. Ma dov'è che piove? Piove, piove. Non piove? Guarda, guarda. Mio. Dai. Dai, che rimani qui. Dai. Dai, copri, ma questo piove? No. Ma smetti. Ma non piove. Ma per giocare. Signora Pia, il sacchetto va legato prima di metterlo nella pattumiera. Con sé, vivo.